Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Beata Maria Teresa Scherer, Umi e Serva di Dio, e Fondatrice delle Suore della Carità della Santa Croce, ci rivolgiamo a Te, con cuore fiducioso e supplichevole. Tu che hai dedicato la tua vita, al servizio dei poveri, dei malati e degli emarginati, insegnaci a vedere il volto di Cristo, in ogni persona che incontriamo, e a rispondere con amore e compassione alle loro necessità. Tu che hai sperimentato le difficoltà e le prove della vita, intercedi per noi presso il Signore, affinché possiamo ottenere la forza e il coraggio necessari, per affrontare le nostre sfide quotidiane. Aiutaci a seguire il tuo esempio di umiltà e dedizione, rimanendo fedeli alla nostra vocazione e ai nostri impegni. Con cuore generoso e spirito di servizio. O Madre Maria Teresa, guida spirituale e modello di virtù, prega per noi, affinché possiamo crescere nella fede, nella speranza e nella carità. Insegnaci a vivere una vita di preghiera e di unione con Dio, cercando sempre la sua volontà in ogni cosa. Aiutaci a sviluppare una profonda devozione al Sacro Cuore di Gesù, come tu hai fatto, trovando in Lui, la fonte di tutto il nostro amore e la nostra forza. Proteggi e benedici le suore della carità della Santa Croce, e tutte le opere di carità e misericordia, che esse portano avanti nel mondo. Fa che il loro servizio, sia un segno visibile dell'amore di Dio per l'umanità, e che, attraverso il loro operato, molte anime possano avvicinarsi al Signore. Beata Maria Teresa Scherer, prega per noi, e ottienici la grazia di vivere secondo il Vangelo, con cuore puro e amore e sincero per Dio e per il prossimo. Amen. Ave, o Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Ed oggi. È l'ora palazzo. Otespa il più central.